Lotta comunista compagni! Tutti in missione a Marte Con cazzo Con la fibra a casa? Ma in che senso la fibra? Ciao Noi siamo i Selton Benvenuti Abbiamo pensato di raccontarvi il nostro nuovo disco con questa website Saranno sei puntate Ogni puntata un brano della tracklist Ciao scusa devo farti quella roba della caldaia che te la devo mettere a posto Però aspetta non era domani l'appuntamento Capito ma domani c'è una caldaia più importante e te la devo fare oggi Ma se è una roba veloce ok Però guarda che stiamo lavorando comunque c'è un casino come puoi vedere Stai lavorando? E io cosa sto facendo sto giocando? No ma non ho niente di nuovo questo eh Non te lo vedo Tu ho pure portato il featuring vieni Duccio entra I featuring Duccio144 Sì Le tubature ciccio vieni Vieni dove è la Dian Sì famoso capito il Toscana Facciamo subito una storia Questo c'ha solo chitarre per adesso il conservatorio Cazzo che carisma Saranno sbatta fare l'idraulico anche gli influencer Chissà se riescono a fare pure yoga la mattina Portare i figli a scuola A mangiare sano Chissà se leggono il giornale anche Ma chissà se le loro morning routine scrivono nel loro thank you diary Bene Qualcosa avrò dovuto pure rinunciare Cos'hai dovuto rinunciare per essere chi sei oggi? Questa è una bella domanda Che cosa sono oggi? Cioè Cazzo sono difficili queste domande eh Ma guarda devo essere sincero non ho dovuto rinunciare a niente Ho avuto un culo della Madonna Ma posso dire? A niente Anch'io nulla Se ho rinunciato a qualcosa forse allora non me ne sono tanto resa conto Ho rinunciato a quello che credevo di voler essere A quello che ero prima Alle false certezze che ho riguardo a quello che gli altri pensano di me Quando io in realtà non so che cosa gli altri pensano di me Di non crescere i miei figli Non ho vissuto la vita da mamma Che volevo fare Ma d'altronde per problemi di lavoro e tutto il resto Non mi sono goduto abbastanza i miei figli La mia famiglia pensava che avrei scelto Che avrei scelto la strada dello sport Incredibilmente lasciai proprio di botto il tennis E mi dedicai al violino Bah questo che è facilissimo a giocare a calcio Ai soldi Alla mia privacy ma non mi pesa come rinuncia Al mare Ad abitare in montagna I guess health Quindi mi sembrava di avere un po' perso la mia gioventù Un po' di socialità tipo periodo universitario Sicuramente dei sogni un po' impossibili E il mio grande ramarico è di non essermi laureato E non aver fatto l'università Che è il contraltare un po' di aver fatto tanta gavetta Tanti lavori che mi hanno fatto crescere Però non aver studiato Aver completato un ciclo di studi Ti impone quasi di dover studiare per tutta la vita Senza mai essere completamente soddisfatto di quello che sai C'è forse la ricerca della felicità Io ho dovuto rinunciare a gloria personale Sogni di gloria, di fama e di successo e ambizione Voglio capare di musica Voglio parlare di cose universali in maniera unica Voglio inventare un'identità Profonda e raffinata Internazionale e popolare E sarò il disco di Platano Farò ballare la critica E sono un entri classifica Parlate male di me Parlate pure di me Parlate solo di me Parlate male di me Voglio inventare un'ideologia Senza parlare di guerre, lati, di storie, amore e gelosia Non voglio vendere i dischi Ma vieni per vedere la gente Per strada che vuole essere come me Speciali come me E sarò il disco di Platano Farò ballare la critica E sono un entri classifica Parlate male di me Parlate pure di me Parlate solo di me Garge E 부탁avo eatic adore あり Parcritpaced енной Car bên E sono un'ideola per E sono un'ideola E non Per gl CU Piggio Per Poi e Per Oh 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 So il perdedor, ma voglio la luna So il perdedor, ma voglio la luna E poi c'è dischi di plattano La lettura di me Vabbè, Campari avrebbe potuto darci qualche soldo per questo pezzo Direi, siamo qua con il fonico sottopagato, la truccatrice che è una fidanzata, il regista amico e questi che si beccano un sacco di pubblicità Eh, vabbè, cambiamo il titolo allora Eh sì, però lì ci perdiamo il gioco di parole Ma davvero, ancora giochi di parole? Cioè, piccola sbronza, cuore cinici, stella russa, karma sutra, cioè direi basta, no? Voglia di infradito Quella che faceva, ho tanta voglia di infradito Ah, bellina quella, era speciale Oh, mi raccomando eh, disco di platino No, mi metto le mani addosso Questo è Ciao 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 Grazie a tutti.